Allora, ragazzi, secondo brano che ho scelto tra le linee geniali, l'ho definite così di Jonda, non poteva non esserci Another One Bust Dust. Credo sia la linea di basso proprio più conosciuta, o quantomeno una tra le cinque linee di basso più conosciute proprio della storia della musica. John ha ammesso chiaramente che, essendo un bassista molto influenzato dalla disco music, diciamo, dall'epoca degli Chic, appunto, ha preso spunto da un brano di Chic, per l'appunto, con Ben Edwards al basso, grandissimo, che faceva più o meno. Eccetera, eccetera. Quindi lui ha preso proprio uno spunto vero e proprio da quella linea di basso e ne ha creata una sua che è diventata una hit spaventosa che gira, anche qui prendiamo lo spezzone principale, quindi il groove, la linea principale che gira sul Mi minore. La minore. E la linea fa così, ovviamente la conoscete. Quindi praticamente lui usa per la linea principale tre note fondamentalmente, la Sol naturale, quindi Mi minore appunto, e Mi la tonica sul registro basso, ovviamente, se fosse suonata pure avrebbe tutt'altro significato. Quindi nel registro basso, poi ovviamente anche qui ci sono delle variazioni. Pensate se l'avesse fatto, ad esempio, io a volte mi diverto a scoprire, quindi se l'avesse fatta maggiore questa linea. Proprio uno schifo assurdo. Invece, la ritengo una delle linee che poi semplice per modo di dire, perché io spesso la sento suonare o diciamo senza la giusta intenzione o senza il giusto groove o un po' fuori tempo. Ecco, quindi serve quel tocco deciso e quella perfetta sincronia con la batteria e insomma il groove sostanzialmente. Quindi questa era la seconda linea di basso che ho scelto tra quelle geniali. Come sempre scrivetemi per anche consigli o dubbi, richieste e quant'altro. Ci vediamo alla prossima linea.